Tempi di scuola, belli tempi. Si era piccerino e non pensare a niente. Fernando era un piccerino secco, bianco, una cannella, una faccia sperduta a tagliarlo un caro sossano, un armatisti. Ma quando risatedde era dire spadi, o tagliare il suo c'era piccerino e questo fare a luce e sano. Eh sì, un armatista. Ho incontrato una sera cassuta, proprio a cassuta così, per caso. E dopo tanto tempo io conosci il suocci pettiati erano i suoi. Si calarono cagliati e scapparono a passo lesto. Fernando! Fernando! Non sogno ciò che era una volta! E ci avesse voluto dire, ma sperivo. Ora lo so. Fernando non si arrenneva a sapere che non era sua. Perché non vestito stretto era. Ora so che l'amore si veste come capita e che colore che può. Ciao Fernando, arresta come si, che bello sì. Sono la pecora, sono la vacca, che agli animali si vuol giocare. Sono la femmina camicia aperta, piccole tette da succhiare. Sotto le ciglia di questi alberi, nel chiaroscuro dove son nato, che l'orizzonte prima del cielo era lo sguardo di mia madre, che Fernandinho è come una figlia, mi porta a letto caffè tapioca e a ricordargli che è nato maschio, sarà l'istinto, sarà la vita, e io davanti allo specchio grande mi paro gli occhi con le dita, a immaginarmi tra le gambe una minuscola fica. Mi veglia della corriera, lascio l'infanzia contadina, corro all'incanto dei desideri, vado a correggere la fortuna. Nella cucina della pensione mescolo i sogni con gli ormoni, ad albeggiare sarà magia, saranno seni miracolosi, perché Fernanda è proprio una figlia, come una figlia vuol far l'amore, ma Fernandinho resiste e vomita e si contorce dal dolore. E allora il bisturi perse nei fianchi, una vertigine di anestesia, finché il mio corpo mi rassomigli sul lungomare di Bahia. Sorriso tenero di verde foglia, dai suoi capelli sfilo le dita, quando le macchine puntano i fari sul palcoscenico della mia vita, dove tra ingorghi di desideri, alle mie natiche un maschio s'appende, nella mia carne tra le mie labbra, un uomo scivola, l'altro s'arrende, che Fernandinho mi è morto in grembo, Fernando è una bambola di seta, sono le braci di un'unica stella, che squilla di luce di nome princesa. A un avvocato di Milano
Ora princesa regala il cuore a un passeggiare recidivo nella penombra di un balcone.